Porta San Sebastiano, un tempo detta anche Porta dell'Antro, risale al XIX secolo ma fu riedificata subito dopo il tragico terremoto del 1743. È divisa in tre parti da ben quattro colonne in stile dorico, che si innalzano imperiose al cielo. Al centro vi è un arco contraddistinto da una volta a semicerchio, con gli stemmi degli allora feudatari Pinelli Pignatelli e della chiesa. La meravigliosa porta è poi arricchita dalla statua in pietra leccese del protettore di Galatone San Sebastiano, posta su di un piedistallo. Essa fu scolpita dal maestro Pantaleo Latini, che la completò e la donò al paese nel 1859.